Mi dovrebbero dare un premio per come chiudo i joint O oggi per come ho chiuso questo sturo Questo sturo Lo chiamano sturo a Padova E mi sembra che ce l'aveva suggerito I cinghiali pop Cinghiali pop Allora grazie ancora una volta Ai commenti che fate Cinghiali pop ci dice Che a Padova lo chiamano sturo E tu come lo chiami? Scrivilo nei commenti